Ciao ragazzi, ciao a tutti, sono qui oggi per farvi vedere il mio grandissimo cambiamento dovuto dal fatto che io mesi fa ho fatto partire una scommessa ho fatto partire una scommessa dove in pratica se raggiungevo i 2000 sub su Twitch mi coloravo i capelli bene, in questo momento qua mia moglie non sa il mio colore dei capelli ma vi assicuro è veramente... è diverso non mi sono mai visto così e adesso voglio vedere la sua reaction in live ho paura ma nel caso ti puoi andare a fare i tuoi pomeriggio il pomeriggio? è la cosa ancora più grave aspetta, non aprirli è molto grave devo pettinare è molto grave a me no aspetta che ti... te lo uso ti do l'ultimo bacio perché poi non te ne darò più aspetta ricordati come ero non me lo ricordo come ero bello prima no puoi aprirli tutti dai no amore un mezzo d'occhio aprirli tutti no... così? dai aprirli no amore non ce la faccio vado via no amore non andai vado via Il mio faccino è lo stesso, l'hai detto anche tu prima No, ma ti giuro che da un po' ti amerò, ti amerò ad occhi chiusi Ad occhi chiusi ti amerò Sei un po' cattiva però Sei un po' cattiva Io ci amerò lo stesso ad occhi Apri gli occhi, apri gli occhi se hai coraggio No, no Abbiamo fatto un film insieme No, appunto Apri gli occhi Ma non ti riconosce il tuo film? Dai No Sei bella tu guarda Non pensavo di aver sposato uno di 50 anni Me li sono fatti apposta perché mi danno tutti i 50 anni No? Ma piangendo dopo Piangi amore pa Piangi che non posso più Non ti piace Ma io a differenza tua Mi promesse le mantengo Quindi è colpa loro Si vedono bene il colore dalla telecamera Non sono blu Non sono blu Ma un po' si sembrano blu No, sono grigi No, un po' sembrano blu Ti ho detto una cosa ma Nessi di tenerlo e rifarlo No Una volta che ti crescono Sì, no Una volta che mi crescono basta Dai, davvero non mi ami più adesso No, al massimo non faremo più Però puoi tagliare No, stai bene Mi ci devo solo abituare Al fine il taglio è bellissimo Il taglio è bello, sì Ti ho fatto un taglio stupendo Il mio profilo è giusto questo Ti ho fatto un taglio bellissimo Poi il colore Sì, sembra un po' blu Mi dicevo abituare però Sei meglio biondo per esempio Ci abituare anche a questo che fai Io non lo so Colpa è loro